Giacomino, Leovan, cede e recita l'infinito, però lo recita col cento suo di Recananti della provincia di Macerata e fa così Sempre caro mi fu quest'ermo Colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude Ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete io nel pensier mi fingo O per poco il cor non si spaura Grazie E mi diverto perché forse è vero, forse quando lui parlava parlava così E' stato sempre lì finché non è scappato, è riuscito a venire via perché odiava Recananti